capitolo 38 mi piace un sacco dissi corsi in camera mia e andai dritta al carillon sul cassettone dove tenevo il mio braccialetto porta fortuna afferrai il braccialetto e corsi di nuovo al piano terra vedi dissi attaccandoci il ciondolo a forma di chiave e allacciandomelo al polso è una perché presto guiderai capito fece geremia portando le mani dietro alla testa avevo capito sorrisi per dimostrarglielo conrad si sporse in avanti per guardare meglio il ciondolo carino disse lo tenni sul palmo dell'altra mano non riuscivo a smettere di guardarlo mi piace un sacco ripetei mai direi ingold deve esserti costato tantissimo ho messo da parte i soldi tutta l'estate per comprarlo rispose in tono solenne lo fissai non ci credo mi rivolse un sorriso da orecchio a orecchio ci sei cascata è credulona come sempre dandogli un pugno sul brazzo replicai non ci ero cascata scemo anche se per un istante avevo pensato che dicesse sul serio geremia si massaggiò il braccio nel punto in cui lo avevo colpito non era poi così costoso e poi ho fatto carriera ricordi non preoccuparti per me a me basta che ti piaccia ioli mi aveva assicurato che lo avresti apprezzato lo abbracciai forte è perfetto che il regalo meraviglioso geremia disse susanna è senza dubbio migliore della mia vecchia collana lui rise sì come no rispose ma vedi che era soddisfatto mia madre si alzò e tagliò la torta non le riusciva molto bene le fette erano troppo grosse e si sbriciolavano sui lati chi ne vuole chiese leccandosi il dito io non ho fame disse bruscamente conrad si alzò guardando l'orologio devo prepararmi per andare al lavoro buon compleanno belli salì al piano di sopra e nessuno disse niente per un minuto poi mia madre annunciò a voce alta questa torta è deliziosa assaggiala bec spinse una fetta verso di lei con un lieve sorriso susanna rispose neppure io ho fame mai sentito il detto secondo cui i cuochi si stufano di ciò che cucinano voi però mangiatela io ne addentai un bel morso il pan di spagna è la mia preferita e la preparata con le sue mani concluse mia madre